Eder, Mech, Pallister. Sebastiano Lastar non ce la fa, stare zitto, è più forte di lui, ma a questo punto, visto che continua a parlare, per coerenza e Bevilacqua dovrebbero mollarlo, perché hanno sempre detto che se lui avesse continuato a parlare l'avrebbero mollato. Pensa che io ho conosciuto tutti gli amori che ha avuto Liliana. Li ho conosciuti, un farmacista. Sebastiano Visintin rompe il silenzio e lo fa con parole nette, schiette, decise. L'uomo che per anni ha vissuto accanto a Liliana Resinovic, che ha condiviso con lei una casa, un'esistenza apparentemente ordinaria e che oggi trova sotto indagine per la sua morte, si trova a rispondere pubblicamente a chi da tempo lo accusa, lo insinua, lo stuzzica, lo provoca. In primis Claudio Sterpin, l'ex maratoneta ultrasettantenne, l'amico speciale di Liliana, quello che per mesi ha raccontato ai giornali e agli inquirenti di essere stato il suo grande amore ritrovato, colui che la donna avrebbe dovuto raggiungere proprio nei giorni in cui è scomparsa. Visintin, per la prima volta dopo settimane di silenzio, mette da parte le mezze frasi e replica senza mezzi termini. Ammette senza giri di parole di conoscere il farmacista, quel presunto terzo uomo spuntato nel racconto di Sterpin, una figura che si inserisce nella narrazione come una specie di spettro del passato. Un uomo che avrebbe avuto, 20 anni fa, una relazione importante con Liliana. Visintin dice che lo conosce, certo che lo conosce, ma sottolinea che questa persona non ha nulla a che vedere con la scomparsa e la morte della moglie. Che evocare questa figura oggi, a distanza di 2 decenni, non ha alcuna rilevanza investigativa e che, anzi, chi lo fa dovrebbe vergognarsi. Il messaggio chiaramente è diretto a Sterpin, che di questa ipotesi ha parlato durante l'incidente probatorio, avanzando con naturalezza la possibilità che esistesse un'altra figura maschile nella vita della donna, oltre a lui e al marito. La tensione tra Visintin e Sterpin è ormai palpabile. Da mesi si rincorrono a colpi di dichiarazioni, fotografie, accuse smentite, fuori e dentro i tribunali, ognuno con la sua verità, ognuno con la propria versione dei fatti. E il confronto sfiorato avvenuto tra le mura del Palazzo di Giustizia ha solo aggiunto benzina sul fuoco. Sterpin ha ribadito davanti ai giudici e ai giornalisti che tutti, nei giorni successivi alla scomparsa di Liliana, l'hanno cercata. Tutti tranne uno. Visintin, appunto. Una frase che pesa come un macigno, detta a muso duro, con un'intenzione ben precisa. Dipingere il marito come il grande assente, colui che non si è attivato abbastanza, che ha reagito in modo anomalo, che non ha mostrato la disperazione che ci si sarebbe aspettati. Ma Visintin non ci sta e restituisce al mittente ogni insinuazione. Parla con calma, ma le parole sono taglienti. Dice che ha subito abbastanza, che non ha nulla da nascondere, che non è un uomo violento e che quelle dette da Sterpin sono sciocchezze. Che da quando Liliana è scomparsa vive con un senso di vuoto insopportabile. Racconta che tra i dispositivi sequestrati nella sua casa ci sono centinaia di migliaia di fotografie, immagini salvate in anni di vita digitale. Tra queste oltre 50.000 ritratti di Liliana. Una sorta di archivio della memoria, una raccolta che nella sua visione testimonia l'attaccamento, l'affetto, il ricordo, e che invece per altri suona quasi come un'ossessione. Tra gli elementi più discussi ce n'è uno che potrebbe trasformarsi in qualcosa di più di una suggestione. Tra gli oggetti sequestrati a Visintin ci sono anche diversi coltelli. Alcuni di questi, secondo le indiscrezioni emerse nelle ultime settimane, sarebbero compatibili con i segni lasciati sul cordino tagliato che veniva stretto intorno al collo di Liliana al momento del ritrovamento del corpo. È un dettaglio tecnico, per ora non accompagnato da una conclusione definitiva, ma che di certo ha attirato l'attenzione degli inquirenti. Il cordino, spezzato con precisione, indica l'uso di una lama affilata. E se uno dei coltelli sequestrati presentasse compatibilità dimensionale e morfologica con quello, il peso di quell'indizio potrebbe diventare determinante. Visintin non ha mai negato di possedere coltelli, ma respinge qualsiasi associazione con il gesto. Per lui, la morte della moglie resta un dramma inspiegabile. Non accetta la definizione di persona sospetta, né la narrazione che lo vuole marito geloso, possessivo, capace di controllo o manipolazione. In più occasioni ha detto di essere stato un marito presente e che l'unico scossone nella loro vita privata è arrivato quando ha scoperto, indirettamente, dell'esistenza di un legame sentimentale tra Liliana e Sterpin. Un legame che nel tempo si è evoluto
ed è stato confermato anche da un evento difficile da dimenticare. Una gravidanza attribuita a Sterpin e un aborto spontaneo avvenuto pare in compagnia proprio di Visintin. Un episodio rimasto nascosto per anni, ma che oggi riemerge come simbolo di una relazione vissuta tra le pieghe del non detto. Nel racconto di Sebastiano, quei momenti non sono stati vissuti con rancore, ma con dolore. Un dolore che però oggi si mescola con la rabbia. Perché mentre lui viene trascinato nell'occhio del ciclone, c'è chi si presenta come paladino della verità, chi si propone come unico custode dell'autenticità dei sentimenti di Liliana. Ma Visintin non ci sta a passare per quello sbagliato. E allora attacca. Dice che Liliana non ha mai voluto andarsene da casa, che non ha mai detto apertamente di volerlo lasciare e che tutte le ricostruzioni fatte da altri sono piene di omissioni, invenzioni, forzature. Dice che l'abitudine a dormire in stanze separate non era un segno di crisi, ma una scelta maturata nel tempo, e che anche quelle 2 fotografie in cui compaiono Liliana e Sterpin, così tanto discusse, le aveva scattate lui, consapevolmente, senza problemi, perché sapeva che c'era un'amicizia di lunga data. Ma al di là delle parole restano i fatti. Liliana è stata trovata senza vita, con la testa infilata in 2 sacchi di plastica, il corpo in altri 2, all'interno di un'area boschiva, vicina all'ex ospedale psichiatrico di San Giovanni. Aveva il volto coperto, le mani e i piedi non legati e attorno al collo quel cordino tagliato. Nessun biglietto, nessun segno evidente di violenza, nessuna certezza. Solo tante domande. È un'indagine che procede a rilento tra piste mai definitivamente chiuse e testimonianze che si contraddicono. Nel frattempo Sterpin continua a rilasciare dichiarazioni. Si dice convinto che Liliana volesse cambiare vita, che lo amasse, che fosse pronta a trasferirsi da lui, che aveva preparato le cose per partire e che stava aspettando solo il momento giusto per farlo. Ma i giorni passano e nessuno riesce ancora a spiegare cosa sia davvero successo il 14 dicembre 2021. Se Liliana sia uscita volontariamente di casa, se abbia incontrato qualcuno, se sia salita su un'auto, se abbia camminato da sola fino a quel bosco, o se invece ci sia finita trascinata da qualcun altro. Sebastiano Visintin, da parte sua, dice di voler solo verità. Una verità che però non smette di oscillare tra ipotesi sempre più complesse, dove ogni nuova dichiarazione rischia di oscurare le certezze già acquisite. E dove l'unico punto fermo resta il silenzio di chi non può più parlare. Liliana. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.